I'm the Invisible Man. Amici di Sketch, benvenuti per questa puntata. Mi verrebbe voglia di raccontarvi come quei romanzi d'avventura che Scratch quest'anno ha affrontato, diciamo così, la parte primaverile, estiva, poi con il ciclo corso abbiamo affrontato la parte autunnale e quindi invernale. E quindi così bypassando tutte quelle che sono le varie alchimie del ciclismo, le varie stagioni, ma soprattutto i valori messi in campo da vari organizzatori che a vario titolo, scusate il bisticcio, hanno veramente dato dimostrazione di grande competenza. Il Veneto, si sa, è un'isola felice, una crisi importante per quanto riguarda la nazione Italia, però il Veneto in qualche maniera riesce sempre ad offrire grandi eccellenze. E oggi ne parliamo insieme a Bruno Capuzzo, che è il presidente del Comitato Regionale Veneto. Grazie Bruno per essere con noi, per puntualizzare. Allora, racconteremo in queste poche settimane, prima di arrivare poi dopo, quando sarà marzo, mi viene in mente la popolarissima, riaprire alle presentazioni con l'ora canonica. Oggi facciamo una lezione brevis, no? Tanto per non perdere il polso con i nostri ascoltatori. Abbiamo detto un Veneto che è un'isola felice, in qualche maniera il programma che si sta mettendo in opera o nel calendario, tante polemiche c'erano, sono calate le gare e invece mi pare che le gare insomma sono sempre quelle, se non addirittura aumentate se tutti dovessero confermare. Sì, innanzitutto l'isola felice, piano, cosa vuoi? Cioè, sappiamo convivere magari meglio di altri con quello che sono i momenti e i contingentati a quello che può essere la realtà economica del momento e soprattutto salvati come sempre da quello che è che ci contraddistingue, che è la nostra grande passione ciclistica e soprattutto quella delle nostre società venete. I numeri ci stanno dando ragione su quello che è l'indicazione, un po' perché come è annata diciamo che ci viene proposto dalla struttura nazionale uno stop che non è uno stop ma sarebbe una diversificazione nei primi 4 weekend di inizio attività che si traducono poi in 3 perché il primo casca giusto con Pasqua. Però diciamo recuperiamo quelle 2 festività che nel 2011 si sovrapponevano e possiamo dire tranquillamente che livelliamo quelle che sono le richieste. Io ho fatto un punto della situazione, stiamo già andando in stampa perché domani dovremo proprio dare l'ok all'inizio della stampa dei nostri volantini. A tutti gli effetti abbiamo organizzato nel 2011 130 gare di esordienti, quest'anno già calendarizzate e messe in calendario sono 132, una in più praticamente perché sai che sono doppie. Certo. Tra gli allievi, ecco, il dato è confortante perché venivamo da una situazione, a differenza degli allievi con gli esordienti che nel 2011 abbiamo fatto 4 gare in più, l'anno scorso diciamo, con gli allievi abbiamo fatto 3 gare in meno. Ora come ora calendarizzate ne abbiamo 87, il che vuol dire 2 in più, 85 ne avevamo. Con i juniores, ecco, qui si nota di più, perché? Perché lo junior è stata, chiamiamola una tegola vera e propria tra capo e collo, questo diciamo diversificazione più che, o questo stop su questi weekend. A tutti gli effetti 54 gare fatte nel 2010, 54 ripetute nel 2011, ora come ora calendarizzate ne abbiamo 52. Io non conto le gare intese tipo la gara a tappe, certo. Il trittico, perché altrimenti andremo a sballare, ma anche perché non era conteggiato neanche però prima. bisogna anche dire una cosa, che le juniores meno gareggiano, cioè un po' più di defaticamento non va male, perché sennò veramente rischiamo di farle correre 2 volte a settimana e allora non va neanche più bene. Io credo che anche in virtù
Ma le indicazioni del fair play, politiche dal nazionale sono proprio quelle lì. Togliere quell'esasperazione di iperattività a tutti gli effetti che notiamo sia dai giovanissimi che in Beh, su. insomma, la situazione mi pare abbastanza sotto controllo e soprattutto rosea. Cosa invece ne pensi di questo caso Contador? Io adesso ho preparato una piccola copertina, se mi dai il tempo la mandiamo in onda e poi la commentiamo insieme. Va bene. Allora andiamo via con la copertina di Contador. Ci risiamo, la lunga lista dei condannati per doping si allunga con il campione Contador. Il ciclismo sotto la lente dei giusti che infliggono pene severe a campioni di indiscutibile bravura. Ci sta, sì, perché anche il grande campione, se fa il furbo, è giusto che paghi, ma perché deve pagare la condanna oppure la condanna deve arrivare dopo quasi 2 anni? Perché intanto ha potuto gioire delle vittorie al Tour e poi al Giro? Siamo sicuri che poi la condanna sia comminata al campione? Tutti gravi e veramente seri interrogativi. Oppure la condanna, come sempre succede, se la sono beccata gli sportivi, che hanno seguito le 2 grandi corse a tappe, chiaramente gustandosi uno spettacolo, però del tutto fasullo. Pensate a quelli che hanno lavorato con instancabile onestà, quelli che montano e smontano i vari quartieri tappa, gli arrivi, gli addetti stampa, gli autisti, i giornalisti, le forze dell'ordine, i volontari dei vari comitati di tappa, i ponti televisivi per garantire le dirette e tutta la macchina della Rai Radio Televisione Italiana che puntualmente sacrifica uomini e professionalità. Tutto questo per gare che non sono state regolari. E non mi vengono a dire che Schleck e Scarponi saranno contenti di essere i nuovi campioni con 2 anni di ritardo. Una cosa in tutto questo bagarre, in tutta questa querelle è certa. Grazie ai grandi cervelloni dell'Unione Ciclistica Internazionale hanno trovato uno da condannare, una sola persona da condannare, sì, lo sportivo, che è innamorato dello sport più bello, ma, permettetemi di dire, anche più strano del mondo. Ben rientrati in studio. Allora Bruno, abbiamo assistito a questa copertina. Io ho detto che la cosa spiacevole non è che abbia la squalifica oppure la condanna a Contador. I condannati sono stati i veri sportivi che in questi 2 anni hanno assistito a qualcosa di non vero. Mi piacerebbe aver visto Nibali e Scarponi senza Contador a questo punto. Avremmo raccontato tutta un'altra pagina del Giro d'Italia a beneficio non soltanto degli appassionati ma anche dell'RCS e degli sponsor. Cioè questa è una condanna che condanna pienamente gli sportivi e l'intelligence che attraversa il nostro ciclismo. Ed anche il ciclismo in generale, certo. Perché a tutti gli effetti credo che siamo tutti degli sconfitti, o meglio, ci sentiamo tutti un pochino sconfitti, soprattutto da questa lungaggine, nel senso che non ti dà sicurezza né di pena certa che adesso è arrivata, ma a tutti gli effetti ci verrebbe da dire allora è retroattiva in questo caso, ok, in altri casi l'abbiamo fatta e attuata in altre maniere. Ma se sapevano già che era retroattiva, perché fargli partecipare a queste gambugle oppure al Giro d'Italia? Cioè qua l'Unione Ciclista Internazionale o ci prende in giro oppure è piena di se stessa. È lì che volevo arrivare, a tutti gli effetti ci troviamo con una serie di gare, parecchi purtroppo, non ce l'ho contro il Contador assolutamente, io personalmente penso che ha portato una serie di testimonianze che quasi sicuramente lo scagionerebbero di fronte a qualsiasi tribunale. Questo, non lo so, voleva quasi sicuramente dare un segnale forte, di certo però ha danneggiato l'intera immagine del ciclismo. Quindi la stiamo pagando un po' tutte le conseguenze. E la pagheremo anche nel prossimo futuro, a mio parere. Questo. Ma secondo te anche nei riguardi dei grandi eventi come il Giro d'Italia, anche i giornalisti che vanno a raccontare, perché vogliamo ricordare che tanti si lamentano della RAI tante volte anche in maniera spropositata e senza sapere esattamente come funzionano le cose, però se la RAI mette a disposizione una grande task force
per seguire il Giro. Mi viene in mente che se dovessi essere io il direttore di testata dico freniamo un attimo perché vorremmo avere la sicurezza di commentare una partita che si gioca, arriva al 90° e finisce come il calcio. Il calcio è iperprotetto, il ciclismo politicamente, mi spiace dirlo, proprio no. Questa è una nostra pecca. Diciamo che ci sentiamo da un lato, non dico gli unici paladini dell'antidoping, ma di certo siamo l'unica disciplina sportiva Che fa più al controlli mondo tutti. che fa più controlli e che sanziona anche, perché ricordiamolo, seppur in ritardo, ma arrivano le sanzioni, lo dimostra questo. Io ce l'ho contro questa lentezza burocratica, non esiste, non Che può non è esistere. italiana, guarda, stranamente, non è italiana. Fino a un certo punto, perché in questo momento abbiamo casi come mi vengono in mente i vari Ballan e compagnia che sono lì ancora in predicato e non si sa ancora. Ma lì è un po' più complicata, però per È esempio Basso nettamente. l'hanno subito congelato e si è fatto il Giro d'Italia senza di lui, Sì, e per 2 anni siamo rimasti senza IVA, infatti. e questo è fuori dubbio. Io torno a dirlo, dispiace, ma qua abbiamo perso tutti, ha perso soprattutto la grande credibilità, il grande popolo del ciclismo. Capisco quello che si è incatenato, quel professore che mi sembra che ha voluto incatenarsi a 73-74 anni o fare lo sciopero della fame, non ho letto bene stamattina sul giornale, così come scoop, perché credo che si senta defraudato di quello che può essere uno spettacolo, che poteva essere ben vivo o magari gustato in altra maniera anche da altri comprimari Certo. che si sono comportati da comprimari nei confronti di chi era più che un despota, un dominatore quasi assoluto. E quindi ci sta anche a fare questo ragionamento. Ci siamo persi un'occasione lo scorso anno di veramente compilare, riempire una pagina epica del nostro ciclismo. Detto questo, stiamo affrontando anche qua in Veneto, in Friuli, un periodo veramente nero con il discorso che abbiamo visto tutti quanti, il Giro del Friuli che non si fa purtroppo per delle note vicende, si parla di prostituzione, Gianni Biz che è stato in pratica arrestato ai domiciliari. Noi non vogliamo assolutamente spendere nessuna parola contro, perché in fin dei conti bisogna prima di condannare, bisogna che insomma, i giudici, la procura facciano il loro lavoro e poi dopo semmai possiamo giudicare. Però in questo caso spezziamo una lancia, nel senso speriamo che la giustizia faccia soccorso, però anche qua ne paga la più grande corsa professionistica. Del Friuli, esatto. Il movimento stesso, cioè adesso mi viene proprio in questo momento che subito dopo il Giro della Sardegna, anche quello annullato per scarsità economiche, e adesso il Giro del Friuli sostanzialmente lo hanno deciso ieri mattina quelli del GS Caneva, d'altra parte mancando l'elemento principante diventava difficile. Un'altra storia triste che sta riempiendo le pagine dei giornali, soprattutto i giornali quotidiani, è la vicenda del Giro del Friuli e di questa bella gara che viene penalizzata in pratica per la condanna intanto agli arresti domiciliari del patron Gianni Biz, che vogliamo ricordarlo ai nostri telespettatori, non bisogna mai condannare nessuno prima che venga veramente giudicato. Ma una cosa è certa, il giudizio universale c'è già stato, un giudizio inconfutabile, ha perso già il ciclismo qua. Sì, quindi la prima condanna è quella, sempre sì, perché come è stato solito. soppresso il Giro del Friuli ed è una grave mancanza. Se poi lo sommiamo alla recente, perché mi sembra sia stato venerdì o sabato che è stato annullato il Giro di Sardegna, a tutti gli effetti vediamo che stanno cadendo così. Il Giro di Sardegna per difficoltà economiche, questo per altri, cioè è stato un fulmine a ciel sereno a tutti gli effetti. Quello che non è bello è enfatizzare queste cose a livello mediatico per quanto concerne l'immagine del ciclismo quando si tratta di cose prettamente personali di un personaggio. Esatto, poi mi viene in mente se fosse stato lo scandalo quando c'è stato Calciopoli con Moggi, avessero interrotto, non so, il campionato o una giornata di calcio, sarebbe venuto giù il mondo. Nel ciclismo si tira sulle spalle. Queste cose non succedono, purtroppo siamo, come abbiamo detto prima, l'unico sport che continua a fare attività antidoping seria,
ci sta a tutti gli effetti, a tutti i controlli e a tutte, chiamiamole... Anche le bizzerie delle finanziarie, siamo sempre lì attenti ad eseguirle. Ma purtroppo viene sempre accostato, cioè si usa in forma mediatica ad accostarli nella posto peggiore. e nella maniera peggiore. Sono d'accordo con te. Un alone che non fa bene. Non fa bene. Adesso mandiamo qualcosa di bello, le foto Bolgan, Francesco Bolgan con Sport City, le immagini più belle che ci racconteranno anche in questo 2012, insomma, la parte del ciclismo che ci piace, un click per immortalare veramente lo sport più bello del mondo, anche se è un po' il più chiacchierato. Ben rientrati in studio dopo questa piccola copertina. Adesso invece vogliamo, attraverso questo servizio che manderemo in onda tra poco, valorizzare le presentazioni come a Primavera, la Trevigiani, mi viene in mente la Giorgione, la San Rigo Sport e gli uomini. Io La Fior ho avuto un piacere esagerato vedere Mario Penariol. E in lui, quando c'è stato il calendario, mi è venuto in mente, proprio scrivendo questo articolo, citandolo, tra poco lo vedremo in servizio, mi ha dato il là, come dire, certi uomini mi danno più la carica di altri. Quindi bisognerebbe ricordarsi di questi uomini, visto che hanno, insomma, superato delle malattie piuttosto serie e sono là con grande passione e volontà. Diciamo che sta ancora convivendo con quello che è questa subdona malattia, che è la miastenia. Lui è stato colpito, diciamo, nella parte respiratoria e della deglutizione, perché è una delle più delicate, ma soprattutto quella dorsale, che sta soffrendo in questo momento ulteriormente, perché è stata indebolita tutta la schiena. Infatti, se lo vediamo a tutti gli effetti, non possiamo pretendere da lui l'autonomia che aveva prima, però ha saputo benissimo, diciamo, riproporsi alla grande, e lo abbiamo perso per, direi, 18 mesi buoni. Non è stata una mancanza di poco. Ritrovarlo c'è stato di conforto per tutti, vero? Senza dubbio. Abbiamo recuperato parecchio equilibrio grazie a Giuseppe Cescon, che non veniva, lui sostanzialmente da un passato, sì, come dirigente, era stato presidente dell'Ormelle negli anni 90, ma non aveva quell'esperienza, diciamo, d'ufficio da portare avanti una commissione tecnica, soprattutto con le rogne del calendario, cosa che invece ho visto anche quest'anno, sostanzialmente grazie alla buona volontà e soprattutto al confronto che ci sta tra società e organizzatrici e le esigenze del calendario, cercare di far collimare anche le varie... Allora, dedichiamo questa breve copertina, questo ultimo servizio che mandiamo in onda, proprio lo dedichiamo al mitico Mario Penariol. Ciao Mario. Riparte la stagione estiva di ciclismo, come tutti gli anni ci si prepara con grande eccitazione all'allestimento del calendario, un momento che i vari organizzatori aspettano con trepidazione per vedersi assegnata la gara in quel punto esatto del calendario. Ogni anno ci si rivede e spesso siamo sempre le stesse facce, ogni anno le stesse inquietudini per il futuro del nostro sport. La crisi che attanaglia il sistema Italia, ma mi fa ridere al confronto di un Mario Penariol che dopo un periodo difficile è tornato a dirigere come un gran maestro il calendario della federazione ciclistica. Quando vedo poi certe persone mi viene voglia di fare di più. È vero che ce ne sono alcune altre che ci fanno fare brutte figure, ma il meglio del ciclismo è superiore agli infami che questo sport
la offendono. Anche noi di Scratch gioiamo per le gare da fare e peniamo un po' nel vedere le gare allievi e juniores in calo. Siamo certi che la crisi che sta attanagliando lo sport sia dettata da una scarsa etica dirigenziale. I comportamenti di alcuni uomini in questi anni hanno depotenziato l'immagine di tanti uomini e società oneste che hanno saputo distinguersi negli anni per laboriosità e professionalità, troppe volte però ignorate dai dirigenti della federazione. Poco male, questo, ne siamo sicuri, sarà il periodo della rinascita, la rinascita dei valori etici, delle squadre, degli atleti e delle società. Quindi naturalmente dobbiamo avere il diritto di vedere uno spiraglio di luce per coloro che da dietro le quinte si sono fatti un mazzo tanto per fare bene il mestiere dello sportivo. Così siamo arrivati alle presentazioni dei grandi eventi e presentazioni come quella che si è tenuta sabato scorso a Treviso, della società più blasonata d'Italia, l'Unione Ciclisti Trevigiani, che oltre a presentare la squadra si sta per mettere in gioco con una ennesima edizione della popolarissima in scena proprio il prossimo marzo. Ma poi ci sarà la Sandrigo Sport di patron Bruno De Marchi e ancora il Giorgione e tante altre perle che sicuramente brilleranno in questo 2012, come il Gran Premio Comunità Montana del Brenta, giunta alla 35esima edizione, tutto dedicato al grande presidente Germano Vialetto, recentemente scomparso. Uno challenge questo che non è mai andato in crisi se non per beghe politiche che nascevano tra maggioranze e minoranze tra alcuni piccoli comuni della Valle del Brenta. Poco male, si sa che la politica divide, ma fortunatamente lo sport no. Così le tappe escluse da questo prestigioso Gran Premio vengono recuperate da nuovi comuni come Cassola, Rossano, Veneto e la nuova entrata Bassano Asiago. Quest'ultima nasce grazie all'interessamento di Enrico Polo. Sempre l'Unione Ciclistica 2000 riporta agli appassionati la Bassano Erto e Casso a memoria delle vittime del Vajont. Gara questa che da sempre è stata partecipata con grande rispetto dagli atleti, dalle società e soprattutto da tutti coloro che vi hanno partecipato. Cosa dire ancora? Sicuramente il ciclismo saprà rispondere agli scandali e ai cattivi comportamenti di alcuni dirigenti nella maniera più congeniale a questo sport: montare in sella e pedalare. Allora, ben rientrati in studio. Allora, siamo voi in conclusione. Abbiamo visto questa copertina, abbiamo visto tutte queste grandi organizzazioni che tra poco partiranno poi chiaramente con la popolarissima e poi man mano questo Gran Premio Comunità Montana del Brenta al 35esimo. Di Piave, naturalmente, Esatto. il giorno 25. Intanto, sabato 25. Sabato 20. E poi man mano la stagione si apre. Certo. Ecco. Poi c'è questo Gran Premio Comunità Montana del Brenta, giunta alla 35esima edizione, che anche là si sposta un po', migra più a valle piuttosto che all'interno della valle, però comunque si fanno anche queste gare che sono propedeutiche per il ciclismo, oltretutto sono allievi, un'età delicata. Soprattutto nella categoria degli allievi, e io qua mi sento di ringraziarti per quanto sei riuscito a fare, perché so che più di qualche comune, non dico ti ha chiuso le porte, ma per difficoltà ha dovuto dire ma io dico tanto per difficoltà, ma anche sostengo. tanto la politica che sa dividere e non sa unire. Lo sport invece sa far proprio l'incontrario. Certo, e lo dimostra proprio quello che sei riuscito a trovare, perché quando si parla di sport molto spesso si riesce a mettere insieme rosso, nero, bianco, Assolutamente sì. giallo e blu, ecco. Allora, Bruno, siamo proprio in chiusura. Brevemente raccontaci come sarà secondo te quest'anno a livello sia dirigenziale e soprattutto a livello di vertici. Se questa Federazione Ciclistica Italiana ci possa soccorrere e fare, non so, qualche cosa in più per poter reclamare il diritto a dire e urlare che il ciclismo è uno sport pulito. Mi vengono in mente anche delle pubblicità a progresso da fare intervenire anche in Rai, perché è un bene dell'umanità, è un bene del popolo. Sì, ma credo che questo messaggio, assieme alle pagine dei giornali lette in questi ultimi 2 giorni, sostanzialmente lo vanno a ribadire, che è l'unico sport pulito, o perlomeno è quello meno sporco di altri, chiamiamolo anche così.
La cosa è che siamo nell'ultimo anno, diciamo, del mandato a tutti gli effetti. Ci stanno anche certi giochi politici di parte, chiamiamoli così. Credo però che per quanto concerne a livello noi Veneto, non credo che ci siano forme di boicottaggio a tutti gli effetti per quanto concerne proprio il movimento in sé, Certo. che venga ostacolato. Ne è una chiara testimonianza quello che sei riuscito a fare tu, sostanzialmente dirottando 3 défaillance a tutti gli effetti, ma subito le hai rimpiazzate in altri comuni, in altre località altamente valide, Certo. e importanti, il che vuol dire che non ti manca l'entusiasmo a te, ma non è venuto certo meno neanche ad altri comuni Certo. o altre, diciamo, località che ti hanno dato Benissimo, un quindi supporto importante. buon 2012 a tutti. Ma io me lo auguro anche a livello, diciamo, risultati. Presumo e prevedo che saranno su per giù, noi ce lo auguriamo, quelli dei soliti anni, perché non è da un anno che dominiamo, chiamiamolo così, tra virgolette, a tutti gli effetti. Siamo la prima regione dal punto di vista dei risultati veri e propri come rendimento. Però non dobbiamo dimenticare il periodo in cui siamo, che è un pochino triste dal punto di vista economico per tutti, per cui è un convivere in un momento di tanta difficoltà. Aumenterà la creatività. Sicuramente. Io ti ringrazio Bruno Capuzzo, Presidente del Comitato Regionale Veneto, e come diceva lui speriamo che questo anno, che ci porta chiaramente alle prossime elezioni, sia un anno comunque di lavoro e non di campagne elettorali, perché si sa che quando si entra in campagna elettorale poi dopo cos'è? Ne va a beneficiare soltanto, diciamo così, la popolarità di coloro che vogliono investire del loro tempo per le loro persone, però va a deficitare su quello che è poi il movimento ciclistico e che in questo momento proprio non ne ha bisogno. Noi per Scratch per questa puntata è proprio tutto, vi diamo appuntamento per lunedì sera con la trasmissione O Bianco o Nero, strepitosamente in diretta, e ci sarà veramente da divertirsi lunedì sera, perché parleremo insomma di questi tanto famelici semafori che in qualche maniera vogliono far cassa. Poi l'appuntamento è per giovedì prossimo, come al solito, sempre sulla stessa emittente. Per questa puntata di Scratch è proprio tutto. Buonanotte. I'm the Invisible Man.